Alla vigilia di quello che sarebbe stato il 91esimo compleanno di Rosa Balistreri, nata a Licata nel giorno di primavera 21 marzo 1927, la regione siciliana ha voluto fare un regalo alla cantante popolare che con la sua voce straziante ha raccontato il dolore di un popolo da anni in cerca di riscatto. Ieri, infatti, il commissario straordinario Maria Grazia Brandara ha annunciato di aver ricevuto la comunicazione ufficiale relativa all'iscrizione della cantante folk licatese Rosa Balistreri nel registro delle eredità immateriali della Sicilia, libro delle pratiche espressive e dei reperti orali. Rosa Balistreri si legge nella motivazione con la quale è stata accolta la richiesta a suo tempo avanzata dallo stesso commissario straordinario dell'ente, ha rappresentato magistralmente le asprezze di una terra difficile, elevando le difficoltà di una situazione soggettiva a condizione umana collettiva, tanto che è riuscita a farsi apprezzare ben oltre i confini dell'isola ricevendo validi riconoscimenti. Il registro delle eredità immateriali non è altro che il catalogo delle espressioni della cultura immateriale della Sicilia che la regione ha inserito in un apposito elenco per sottolineare l'importanza che esse hanno per la cultura e tradizione siciliana. Ammazzano a cuore le libertà.